Benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. Nuove offensive delle forze di polizia contro la mafia. A Catania colpo al clan Laudani che intascava il pizzo sul commercio e il trasporto degli agrumi nell'Acese. Il boss dava ordini dal carcere, 8 arresti. A Palermo arrestate 11 persone per evasione fiscale ai fini di riciclaggio. Arrivava fino a Milano, la nuova frontiera degli affari di Cosa Nostra alleata con l''ndrangheta. E sempre a Palermo spacciatori travestiti da rider per il servizio a domicilio della droga. 8 arresti. 2 esposti a Palermo e Vienna dei familiari dell'hostess precipitata dal terzo piano di un palazzo della capitale austriaca. Non credono sia stato un suicidio, interrogato il fidanzato della vittima. Catania ha indagato il fidanzatino della 18enne di Nesima che ha perso un occhio per un colpo di pistola. Non si trova l'arma, il presidente Mattarella. Nelle periferie, con le istituzioni lontane, spesso si dissipa il futuro dei giovani. Il Besian a Termini Imerese, tra 15 giorni le perizie sulle cause del naufragio. Prima bisognerà neutralizzare i gas tossici prodotti in un anno sott'acqua e svuotare il serbatoio con quasi 20.000 litri di carburante. Presentato a Catania il Summer Fest, quest'anno rivolto soprattutto ai giovanissimi della generazione Z, ma dal 5 luglio ci saranno anche Cecchetto, Gianna Nannini e l'orchestra Morricone. Agrigento inaugura Metaforà, il nuovo museo multimediale. Calcio, tempo di presentazioni per il Catania. Il nuovo corso comincia dal direttore generale Zarbano e dal DS Pastore. Tanti gli argomenti sul tavolo, dal mercato a Torre del Grifo. Tra poco le ultime in diretta dal Massimino. Bentrovati, il clan mafioso Laudani imponeva il controllo, il pizzo sul commercio e il trasporto degli agrumi nell'Acese. Le estorsioni trasformate in provvigione per eludere le sorveglianze e il boss dava ordini dal carcere. 8 arresti. Luca Ciliberti. La mafia cambia ancora una volta pelle, si mimetizza tra le imprese legali e maschera il pizzo sotto forma di provvigione di fantomatici procacciatori di affari. L'operazione Lumia, condotta dalla Guardia di Finanza di Catania e coordinata dalla Procura etnea, ha fatto luce sugli affari del clan Laudani che avrebbe condizionato illecitamente e monopolizzato il mercato degli agrumi, soprattutto dei limoni e dei relativi trasporti nella zona dell'Acese. Sono 20 complessivamente gli indagati e 8 gli arresti notificati nelle province di Catania, Messina, Monza, Pavia, Prato e Reggio Calabria. Invece di incontrarsi in un'area di servizio, in una campagna spersa o in una cantina per consegnare in contanti la mazzetta al soggetto mafioso, si fa un contratto regolare che ovviamente è solamente una copertura per giustificare poi il movimento di denaro verso il sodalizio. Secondo l'accusa, il capo dell'organizzazione sarebbe Orazio Scuto, già detenuto in regime di massima sicurezza, che dal carcere impartiva gli ordini utilizzando cellulari con schede intestate fittiziamente ad extracomunitari. E in tutte le indagini, e compresa in questa, ancor più in questa, si rileva come dal carcere, come se si fosse in un hotel dal quale si telefona tranquillamente e si danno disposizioni criminali verso l'esterno. Le indagini hanno accertato che numerosi imprenditori intenzionati a operare nel mercato acese degli agrumi per avervi accesso dovevano sottostare alle regole di Scuto. Le figure giuridiche del procacciamento d'affari servivano per schermare determinate attività che erano illecite. Questo ci fa capire come ci sia una raffinatezza e un grado di sensibilità anche di cercare di individuare una copertura documentale giuridica a quella che di fatto in realtà era un'estorsione. La forza di intimidazione del clan, secondo l'accusa, sarebbe stata peraltro assicurata dalla disponibilità di armi. Sono state sottoposte a sequestro infine 2 società, una di trasporto merci su strada e una società di scommesse, che era la cassa comune del clan. E non è finita. Da Palermo a Milano organizzavano una maxi evasione di IVA
e altre imposte nell'interesse di Cosa Nostra. L'evasione fiscale, come abbiamo sentito, anche a fini di riciclaggio, è la nuova frontiera degli affari della mafia siciliana, in questo caso alleata con l''ndrangheta. Manlio Viola. Evasione fiscale internazionale nell'interesse della mafia e dell''ndrangheta. Investigatori del Servizio Centrale Operativo della Polizia di Stato, della Squadra Mobile di Palermo, del Nucleo PEF della Finanza di Varese hanno arrestato 11 persone nell'ambito di un'indagine coordinata dalla Procura Europea di Palermo e Milano. Gli indagati sono accusati a vario titolo di associazione per delinquere internazionale finalizzata al lavaggio dell'IVA intracomunitaria, al riciclaggio, all'autoriciclaggio. I reati sono tutti aggravati dal favoreggiamento alla camorra e alla mafia. L'inchiesta è la prosecuzione di un'attività di indagine che il 14 novembre scorso portò a 47 arresti, smantellando un'organizzazione internazionale che operava in Italia, Spagna, Svizzera, Singapore, negli Emirati Arabi Uniti. Allora fu disposto un sequestro per oltre 650 milioni di euro. In quella circostanza si è reso irreperibile il presunto capo dell'organizzazione, un belga, catturato poi 6 mesi dopo, lo scorso 26 maggio, all'aeroporto di Milano Malpensa, dopo essere arrivato con un volo dall'Albania. Una mano agli investigatori in questi mesi l'hanno data anche a diversi pentiti come Stefano Alchieri, che faceva parte di una delle associazioni e dunque era a conoscenza di tutti i codici per comprendere i documenti che erano stati sequestrati. Alchieri non è l'unico indagato ad aver scelto di collaborare con i magistrati della Procura Europea, tanto che le cosche di mafia e 'ndrangheta stavano già pensando di passare all'uso delle armi per mettere tutti a tacere. Le indagini, scrive il GIP che ha disposto gli arresti, cristallizzano una situazione tuttora in atto che prosegue da anni e che porta a enormi danni complessivi per l'erario, oltre ai riflessi dirompenti per la concorrenza e per l'incolumità pubblica stessa. Sempre a Palermo, in un'operazione antidroga, sono state arrestate altre 8 persone. Gestivano lo spaccio di cocaina e hashish in città grazie a una catena di montaggio che utilizzava in strada per le consegne della droga pusher travestiti da rider. Simona Mazzone. Non pizze o altro cibo da asporto, questo rider su 2 ruote con zaino in spalla e logo in evidenza è in procinto di consegnare marijuana e hashish ai clienti spalmati su tutta Palermo, fino a Mondello, ma soprattutto nei quartieri di Ballarò e della Vucciria. Insospettabile, abbigliato così per non rischiare i controlli, è stato invece beccato ed è uno degli 8 arrestati, tra loro pure un esponente di spicco della mafia nigeriana, da oltre 100 finanzieri che all'alba hanno eseguito 17 perquisizioni tra Palermo e Villabate, anche nei confronti di incensurati impiegati nell'organizzazione per custodire in casa droga e denaro, con le banconote raccolte in mazzette da 1.000 euro, sigillate in buste sottovuoto come queste, trovate grazie al fiuto dei cani con l'unità cinofila. Mentre altri ai domiciliari, non potendosi allontanare da casa, gestivano una specie di control room da dove smistare gli ordini ai pusher in strada, decidendo tempi e consegne per la drug delivery. I pusher, una volta attivati utilizzando motorini o biciclette elettriche travestiti da rider, consegnavano la droga. Una catena di montaggio impegnata anche 20 ore su 24, con circa 100 ordini quotidiani e un guadagno di oltre 3.000 euro al giorno. Solo nell'arco temporale dell'inizio delle indagini sono state registrate cessioni di cocaina e hashish per oltre 700.000 euro. In provincia di Catania è stato arrestato un uomo dalla polizia postale per pedopornografia online e gli sono stati sequestrati oltre 2.000 video di pornografia minorile con piccoli abusati in età infantile. In provincia di Caltanissetta è stata arrestata una 47enne e accusata di estorsione ai danni di una giovane vulnerabile. Assieme a un'altra donna che è stata denunciata, è accusata di avere costretto la vittima a darle soldi per anni, migliaia di euro, minacciando di denunciarla per un inesistente danno a un'auto. Come è morta Anna Maniscalco? Si fanno sempre più consistenti i dubbi e i punti oscuri sulla morte di questa giovane hostess palermitana precipitata da un balcone a Vienna. Per le autorità austriache si tratta di suicidio, ma per i familiari della ragazza che escludono questa ipotesi ci sono ancora tanti dettagli da chiarire. Marco Gullà.
Ciao piccolo angelo, da hostess di volo sei volata in cielo, dritta, nelle braccia di Dio. È il padre di Aurora Maniscalco a scrivere queste parole affidate ai social pochi giorni dopo la morte della figlia. La ragazza, 24enne, palermitana, è morta lunedì scorso al Vienna General Hospital, dove era stata ricoverata dopo essere precipitata dal terzo piano dell'appartamento in cui viveva con il fidanzato. Le indagini delle autorità austriache proseguono. La pista più accreditata al momento sarebbe quella del suicidio. Dei testimoni avrebbero visto Aurora precipitare sull'asfalto, dove il fidanzato avrebbe tentato le manovre di primo soccorso fino all'arrivo dell'ambulanza. Il giovane ragazzo è stato sentito 2 ore dagli investigatori in qualità di testimone. È stato lui a raccontare cosa sarebbe accaduto nell'appartamento. Avevano litigato. Le stesse cose le ha ripetute nella telefonata con cui ha avvisato i familiari di Aurora. Si è svegliata nel cuore della notte per lanciarsi nel vuoto. Il giovane ha avvertito i familiari della ragazza dopo 8 ore. Immediata invece è stata la comunicazione con i propri genitori, i primi ad arrivare a Vienna. Avrebbero dormito assieme nell'alloggio luogo della tragedia. I familiari di Aurora però continuano a ribadire che la ragazza non si è suicidata. Noi non accusiamo nessuno, ma ci sono molte cose da chiarire su quanto è successo, spiegano alcuni parenti. Ad esempio, perché nel profilo WhatsApp di Aurora non c'è più la sua foto? Perché non si vede più l'ultimo accesso? Secondo i medici e i poliziotti è opportuno eseguire l'autopsia. Chiarirà tutti i dubbi sulla morte della povera Aurora. A Catania continuano le indagini sul dramma della 18enne colpita all'occhio da una pallottola esplosa dal fidanzatino sedicenne, che ora è indagato per lesioni. L'arma non è stata ancora trovata. Il presidente Mattarella ha detto: periferie ormai come non luoghi in cui si dissipa il futuro dei giovani. Lorena Dolci. Lui, lei e la pistola. Sono 2 ragazzini, 16 anni appena compiuti lui e 18 anni lei. La fuitina e poi la convivenza in un alloggio occupato abusivamente. Scene di vita familiare nel quartiere Enesima, periferia di Catania. Lì, sul tavolo della cucina, quell'intruso che fa sentire grandi, la sua pistola personale. Un'arma giocattolo modificata per sparare per davvero. Poteva essere una tragedia ben più grave. Il ragazzo che si sente uomo mostra la pistola, fa sfoggio del nuovo acquisto, poi mentre fa per posarla un colpo parte per sbaglio. La compagna viene colpita all'occhio, il nervo ottico è danneggiato irreparabilmente. Si inventano la bugia della pallottola vagante, ma la verità viene presto a galla. Il minore adesso è indagato a piede libero per lesioni gravissime e porto abusivo di armi e munizioni. Arma, fra l'altro, che non è ancora stata trovata, abbandonata e forse recuperata da qualcuno, quelle stesse mani che l'hanno progettata. L'indagine è della procura dei minorenni, a cui il ragazzino era già stato segnalato perché aveva lasciato la scuola, via dai banchi, una famiglia troppo presto, il possesso di un'arma e poi chissà che altro, passaggi obbligati nel regno dell'abbandono e dell'illegalità. Realtà che ieri il presidente Mattarella nella giornata delle periferie ha definito i non luoghi, veicoli di disuguaglianza ed emarginazione, dove cresce il rischio che venga dissipato il futuro di bambini e giovani e con essi il futuro dell'Italia, istituzioni lontane, ma le armi sempre a portata di mano. Bayesian, il relitto è al porto di Termini Imerese. Tra pochi giorni i periti potranno ispezionare lo scafo affondato dall'interno. L'obiettivo ora è far tornare a galla la verità. Torino De Mana. Prima il veliero, poi l'albero di 75 metri, tagliato a 49 di profondità. Il Bayesian è ormai sulla terraferma e attende ora che la verità torni a galla, ovvero capire cosa è realmente successo in quella drammatica sera del 19 agosto a Porticello. La società londinese TMC sta coordinando le operazioni di recupero e l'albero si trova adesso a Termini Imerese insieme agli altri pezzi recuperati nei mesi scorsi e ovviamente allo scafo. Solo tra 15 giorni i periti potranno entrare all'interno per scongiurare la presenza di gas tossici prodotti durante l'immersione. Nel frattempo verrà svuotato il serbatoio con quasi 20.000 litri di carburante. Ad un primo esame non sarebbero state trovate falle nemmeno nella parte adagiata sul fondale. Portelloni e boccaporti erano chiusi. Resta quindi il mistero sul punto da cui è entrata l'acqua. Misteri e teorie su cui la procura è chiamata a fare chiarezza, individuando le cause di un naufragio che ha fatto 7 vittime, tra cui il proprietario del mega yacht Lynch e la figlia. Le ipotesi vanno dall'errore umano a quello di progettazione. Tra gli indagati per omicidio plurimo e naufragio colposi, a partire dal comandante. In ballo risarcimenti da circa 150 milioni di euro.
Sanità, bonus da 10 milioni ai medici dei pronto soccorso e degli ospedali periferici in Sicilia. L'assessore regionale Faraoni ha firmato il decreto che attua una delle principali misure inserite nella finanziaria del governatore Schifani. Simona Mazzone. Un bonus da 12.000 euro lordi ai medici dei pronto soccorso già in servizio, ma anche agli assunti entro la fine del 2025. Per i loro colleghi in forza negli altri reparti degli ospedali periferici, il bonus è da 9.000 euro. Sono i numeri inseriti nel decreto firmato dall'assessore regionale alla sanità Faraoni, sul quale ha lavorato il Dipartimento Pianificazione Strategica guidato da Salvatore Iacolino, che attua una delle principali misure da 10 milioni all'anno per un triennio varate nella finanziaria regionale e che stanzia anche 1 milione di euro per favorire nuovi reclutamenti al fine di rafforzare i reparti ospedalieri in crisi. Si intende così infatti incoraggiare il maggior numero di medici a prestare servizio dove vi è più bisogno, nei reparti più sguarniti come cardiologia o pediatria ad esempio, e a scegliere, se si tratta di neoassunti, ospedali periferici. Insomma, una misura per contrastare la cronica carenza di personale sanitario in strutture che spesso soffrono di reparti sguarniti e difficoltà operative. La norma approvata a gennaio prevedeva per i medici un incentivo economico annuale di 18.000 euro. Con la firma del decreto però si è deciso di non raggiungere quel tetto, così da estendere a quanti più medici possibile il bonus. A Messina, in attesa delle decisioni del governo per il via libera al progetto sul cavalcavia sullo stretto, la Commissione Ponte ha puntato l'attenzione sulle ricadute nella zona sud della città tra espropri e viabilità. Francesco Triolo. Sino allo scorso anno si pensava che gli effetti dell'eventuale realizzazione del ponte sullo stretto sarebbero stati limitati alla zona di Torrefaro, Ganzirri. La definizione del progetto e degli espropri però ha tolto il velo su quello che sarà per tutta la città, anche a sud, in particolar modo in via Marco Polo e nella zona del torrente San Filippo. Così il sopralluogo della Commissione Ponte e dei tecnici della Stretto di Messina, gli ingegneri Gioacchino Lucangeli e Daniele Scammacca, hanno fatto toccare con mano il progetto. Qui verrà realizzata a 15 metri di profondità la galleria artificiale di 160 metri, da dove sbucheranno i binari che collegheranno il tracciato ferroviario proveniente dal ponte a quello esistente, sino alla nuova stazione centrale che ancora non si conosce dove verrà realizzata, se proprio a Contesse o a Gazzi. Saranno mesi, anni di lavori in cui una delle strade più trafficate della città a sud sarà smantellata e poi ricostruita. Poco più avanti invece nel villaggio Urra diventerà pista di cantiere per consentire ai mezzi pesanti di accedere dalla tangenziale. Naturalmente ci saranno espropri e demolizioni, a cominciare da una fila di palazzine dove adesso ci sono decine di famiglie che dovranno essere ricollocate e risarcite, ma anche attività commerciali che dovranno spostarsi. Insomma, alla vigilia della decisione del CIPES per il via libera ai lavori sta maturando sempre più la consapevolezza di come i cantieri per la realizzazione del ponte e soprattutto delle opere collegate investirà tutta la città, con disagi inevitabili e lunghi. Estate in musica a Catania sarà un Summerfest rivolto ai giovanissimi. Nel cartellone dell'edizione 2025, al via dal 7 luglio, moltissimi artisti amati dalla generazione Z, con particolare attenzione anche ai quartieri della periferia di Catania. E poi un mostro sacro della musica italiana come Gianna Nannini, oltre che l'acclamatissima orchestra del maestro Morricone, From Ennio with Love. Desiree Ferlito. Dal Giardino Bellini al cinema sotto il castello, il Catania Summer Fest 2025, presentato oggi al Palazzo degli Elefanti, accende con arte, concerti e spettacoli anche gli angoli più periferici della città. Mai come quest'anno, lo sottolinea il sindaco trantino, è rivolto a tutti. Perché i cittadini si sentano coinvolti e non periferici, parlo di chi abita un po' più ai lati della nostra città, e
perché molto spesso vengono dimenticati. Cioè noi vogliamo che loro possano assaporare questi momenti di brio non solo venendo a guardarli fra le bellezze del centro storico, ma anche potendo goderne e disporre dalla piazza vicino casa. L'appuntamento più atteso per l'estate siciliana, annoverato ormai tra le rassegne più importanti d'Italia, è quest'anno rivolto ai giovanissimi. Moltissimi gli artisti acclamati dalle generazioni Z, ma che piacciono anche agli adulti. Avremo un'offerta più rivolta ai ragazzi un po' più piccoli, alle nuove generazioni. Ci sarà il nostro Teatro Massimo Bellini che seguirà più di qualche concerto. Chi vorrà sognare a occhi aperti in una cornice stupenda, in tante cornici stupende, avrà modo di farlo. Tra i primi artisti in programma Claudio Cecchetto, prima data alla Villa Bellini, in programma il 5 luglio, e poi Alfa, Lazza, Sfera Ebbasta, Capo Plaza, Irama, Joliet, Lucio Corsi, Anna Pepe, Taranai, Rocco Hunt, Bruno Risas, solo per citarne alcuni, e poi un mostro sacro della musica italiana come Gianna Nannini, attesissima l'orchestra del maestro Morricone, From Ennio with Love, in programma alla Villa il 18 luglio. Turisti e siciliani affolleranno le piazze, sarà un'estate di sorrisi ma anche di arricchimento culturale, sotto un cielo di stelle, il mare, l'Etna. Abbiamo ascoltato il sindaco di Catania, vi ricordo che Trentino sarà nostro ospite in diretta alle 14:30 su Telecolor come tutti i mercoledì. Adesso ad Agrigento dove si inaugura Metafora, il nuovo museo multimediale della città. È un viaggio interattivo nella storia millenaria dei templi. Davide Sardo. Un museo che non espone ma racconta. Ad Agrigento apre Metafora, il nuovo museo multimediale della città nei locali restaurati dall'ex collegio dei padri filippini. Un viaggio immersivo nella storia, dall'antica Akragas ai giorni nostri, tra installazioni interattive e tecnologie all'avanguardia. Un progetto promosso dal FAI e pensato per cittadini, studenti e turisti, con l'obiettivo di rendere la cultura accessibile e coinvolgente. Agrigento ha bisogno di parlare di più al paese per dire che razza di città è, che razza di offerta culturale ha, che razza di pezzo di paradiso terrestre è. All'inaugurazione le principali autorità cittadine e rappresentanti del mondo culturale. Vuole offrire molti spunti in formato multimediale, in formato stampa, per poi invogliare le persone ad uscire da questo luogo e andare a esplorare la città, non solamente la città nota, quindi la parte dei templi, ma anche proprio i vicoli della città vecchia, del Rabato. Metafora è il racconto vivo di Agrigento che guarda al futuro. Pausa come sempre adesso, tra poco per il calcio ci collegheremo in diretta con lo stadio Massimino per le ultime sul Catania. Vi aspetto, a tra pochissimo. Adesso ci colleghiamo con il Massimino in diretta. Il Catania ha presentato il direttore generale Zarbano e il DS Pastore. Come vedete c'è per noi Tonino De Mana. Vai Tonino. Buongiorno Michele, mi trovo nella pista d'atletica dello stadio Angelo Massimino. Si è appena conclusa una lunghissima conferenza stampa durata oltre un'ora dove sono stati toccati numerosi argomenti. Progetti, programmi, prospettive tutti incentrati in una conferenza stampa, come detto, che è stata anche l'occasione per presentare il DG Alessandro Zarbano, il DS Ivano Pastore e l'addetto alla comunicazione Pippo Sapienza. A dirigerla il vicepresidente Grella. Tanti gli argomenti sul tavolo, dall'acquisizione di Torre del Grifo al mercato con le possibili conferme di Inglese e Cicerelli. Nessuna novità per quanto riguarda gli abbonamenti, non ci saranno sconti ma non ci saranno rincari. Adesso sentiamo le parole di Vincenzo Grella proprio su Torre del Grifo. Ma nell'elenco delle priorità oggi al primo posto è Torre del Grifo e vogliamo essere pronti per sostenere tutti i vari costi di ristrutturazione nel momento che viene aggiudicata a noi, per mettere a disposizione delle nostre squadre un impianto che merita un club di questo genere. Avverto un grande senso di responsabilità, queste le prime parole di Zarbano che sentiamo e vi restituisco la linea.
avverto e che sento, che vorrei che tutti sentissimo, è una forte responsabilità nei confronti vostri, nei confronti della città, nei confronti del tifoso, della tifoseria, perché comunque è un ruolo sì di prestigio, però che comporta responsabilità, quindi uno poi si pone delle domande, si mette dei dubbi, ma saremo all'altezza, riusciremo a soddisfare quelle che sono le esigenze, le volontà, gli obiettivi, quindi ci mettiamo quotidianamente in gioco e ci facciamo queste riflessioni. Ho trovato un bellissimo ambiente lavorativo, ho trovato persone, questa non è una sviolinata per dire, persone secondo me molto preparate, che hanno voglia e che hanno forse solo bisogno di essere aiutati un minimo a andare tutti nella stessa direzione. Niente trasferte per quanto riguarda gli allenamenti del Catania verranno effettuati proprio qui allo Stadio Massimino nei turni infrasettimanali. È tutto, se non ci sono domande restituisco la linea. Grazie a Tonino De Mana in diretta dallo Stadio del Catania, noi con questo ci fermiamo, il prossimo appuntamento per le 20, grazie e buon pomeriggio.